I teatri di Napoli, dall'Enciclopedia della canzone napoletana di Ettore De Mura. Torniamo al 1969 e scopriamo qual era la situazione di allora. Teatro Masaniello. Sorgeva di fronte alla chiesa di Santa Caterina a Forniello, a Porta Capuana. Era un rustico baraccone in legno innalzato nel 1839 dall'attrezzista teatrale Raffaele Viviani, padre dell'indimenticabile attore e poeta. Viviani padre gestì per pochi anni anche il Masaniello in via Marina e costruì un terzo Masaniello al Corso Garibaldi. Il biglietto d'ingresso costava 20 centesimi. Gli spettacoli allietavano le serate di un pubblico formato da pescatori e venditori ambulanti della popolarissima zona di Porta Capuana. Cantante fisso fu Carlo Ciofi. Una sera il cantante si assentò per malattia. Fu sostituito dal figliuolo dell'impresario, Raffaele Viviani, che debuttò ad appena 4 anni, sbalordendo il pubblico. A distanza di qualche tempo, a Raffaele si unì la sorella Luisella ed insieme interpretarono Sotto ombrello ed altri duetti. Il Masaniello fu demolito nel 1905. Da quel momento Carlo Ciofi divenne l'amministratore della compagnia dialettale fiorentina Andrea Niccoli, mentre Raffaele e Luisella incominciarono a dar corpo ai loro sogni di gloria. Dopo il 1969, alcuni di questi teatri hanno cambiato forma, nome, gestione. Sono attivi ancora oggi o nel peggiore dei casi non esistono più. Ma tutti sono stati palcoscenico per molti artisti che hanno creato quel grande bagaglio di cultura nato a Napoli. Non vi scordate